sta beverando è solo l'uccello che arriva è impasso si, saranno grandi bambini si, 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 si si, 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 si sono due bambini che ritigano Sono come due bambini che combattono l'unico Tu lo sai Sono a 10 metri da noi ma nemmeno Sono a 10 metri Madre mia Intanto non approfitta e mangia